Raccolsi dei cocci e ne feci i portali Attraversati dal vento Tra questi ferri tesi io voglio passare Farmi essenza sottile e passare Abbattere gli schermi, entrarne le fiabe Ristare nel varco, espirare Qui Tuareg difendono i sogni Il diritto ad averne E si immolano al cielo, silenti Tra queste porte si viaggia lontani I mondi e colori paralleli Tutti mentali Si fa un giro immenso Si indossano ali Cantò fino a quando nel limite ripresi coscienza È il ritorno dove finisce quel viaggio E il suo grembo non è mai un astratto ricordo Ma il punto più vivido Della fantasia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti